La settima numero magico puntata del cazzottino del muori Inizia con un meteorite Un asteroide Una cometa Un sasso grosso Che si sta avvicinando alla terra E tutti gli Adrian Fartade del mondo Se ne accorgono Compreso un astronauta Che se gira e Un sciottolone volante Ma com'è possibile che se ne accorga perché gli fa ombra Guarda se gira e No perché ha deviato adesso Ho capito mangiate dei macchinari Dei satelli di qualcosa Che ciocchi il cambio di direzione Prima che l'astronauta si deve girare Per ditelo baseri A che serve quello? Per Netflix Tutti sono preoccupati Il roccettone sta per precipitare Indovina dove? Nella città zeta Della città del nostro eroe Ma basta con sta città zeta Famola esplode e pace Tant'è a zeta C'èmo altre venti città no? Manniamoci Genos Che tanto ce abita Va bene E Bruce Willis Sigla Genos mentre si appropingua a salvare la città Incontra un altro eroe di classe S Alla posizione numero Tare Mike buongiorno Silverfang Che si chiama Bang Mike buongiorno L'associazione aveva chiamato tutti gli eroi di classe S Ma hanno risposto solo due Genos e Silverfang E gli altri? Ci avranno da fare altre cose? Erano troppo impegnati? Ma sono con noi con il cuore? No Non gliene frega un cazzo Ma comunque ci sei tu Pazza La posizione numero tre Questo mena E che sai fa? Che sai fa? Sei vulnerabile? Superforte? Spari raggi dall'occhio? Riesci a leccarti il gomito? A star nutire con gli occhi aperti? La pensione retributiva? Che sai fa? Io so bravo Nelle arti marziali Sono Snack che ci ha creduto fino in fondo È il classico maestro anziano Col docio eh C'ho pure il docio Lo non mi manca niente Maestro Mutant Freebooter Forse hai sentito parlare di me Per le mie grandi mosse Come il colpo dell'acqua Che frantuma il foglio La roccia Beh bono Allora a posto Quella è una roccia Vai Che frantuma una roccia Un po' più piccola Toki Tu ricordi Toki? La tecnica calma Fluida come l'acqua Ecco per me Ma sono tagliati i capelli Tutto qui Cioè quindi le arti marziali Questo sa fa? Sì Ma se ne vada per favore Ma vada al baretto Signore mio Lo so che ci somiglio Ma non sono la slot In cui butta l'eredità Di suoi nipoti Vada in posta A baccagliare su No no Guarda che sono forte Ma contro il meteorite Non posso fare niente È una calamità A livello sercio Che? Drago Genos Se neito Questi giovani Non hanno rispetto A salvare la città Portandosi una 24 ore Molto elegante Che non si apre da sola Eh Newt? Con dentro cosa? Le foto autografate Da dare ai fan Per fargli avia bene Prima della loro Dolorosissima di partita? No! Un altro Potenziamento! C'è un potenziamento A puntata Genos Ma quanto lavora Cuseno? E Tony Stark A bozza 3000 Citazioni ai robotoni Agganciamento Is real Genos Mille armi Tu hai Un botto C'è Crederai Ma sempre Le sveglie Prenderai E dai Cazzo Genos Non si smettisce Mai Sarà Allievo De Saitama Ma è Gran maestro Nel crederci Vai Genos Vai Vai e vedi a quel Sassettore Gran maestro Junior C'è un robot Che ci crede Più di lui E chi è? L'eroe di classe S Al settimo Numero magico Posto Numero 7 Episodio 7 Tutto 7 Metal Knight Metal Knight Dottor Bofoy Metal Knight A sniscione Si usano i nomi D'eroe Anche tu Sei venuto a salvare La città Che bravo Sto cazzo Ah il tuo ancora ce l'hai Io l'ho rimosso Non era aerodinamico So venuto a provare I miei nuovi cannoni All'uranio impoverito Dalla crisi Che ha ipotecato casa Ma non è bastato Per pagare i bombi Ora sta scappando Dalla guardia di finanza Ma non si fa così Gli eroi sono bravi Ma non l'hai visto The Boys Creazione Gioco di parole Incorcio Comunque non c'era bisogno Di venire qua Avevo tutto sotto controllo Io non sono qui Ringrazio ragazzi Città Zedar 5G È colpa delle attenne Se mo c'è il meteorite Tra l'altro Questo è il suo robot Da battaglia preferito È una stronza di Però t'ha dico Genos Fa crederci Su un altro palazzo E Metal Knight Procede Al test di Jericho Anche Genos Fa azzopè E ce l'avrà fatta Metal Knight Tutti a casa Un eroe Che non sia Il nostro eroe S'è reso utile Assolutamente No Gli ha solo Arrossato un pochino La cute Non ce l'hai fatta Succede anche ai migliori Prestami la tua potenza Metal Knight Bofò Arrivederci E allora It's Genos Time Che chiama Raccolta Ogni singola cellula De fomento Presa bene Io ce credo Che ha in corpo Lo scoglio volante Colpirà fra 30 secondi Per utilizzare Il cannone Zampirone Che in sé regola Final Flash Freebooter Avrò bisogno Di 5 secondi Di carico E altri 5 secondi Per dire il nome Del corpo Che è un po' troppo lunghino In effetti Più altri 4-5 minuti De me Che penso al fatto Che si sta Avvicinando E le conseguenze Anche se lo colpisco Perché i pezzi Del meteorite Faranno bordello E lo straggoli I dubbi Ma sarò abbastanza forte Ce la farò Ma starò Fa una cazzata Sarò degno E quante zuppette De noodle Me darò a mangiare Per recuperare St'energia Quanto è passato 40 secondi Cazzo eccolo Ma voi Spara Spara E più o meno È quello Che gli dice Boomerfang Eccolo qua Calmati piccolo Meccangelo Se ci pensi troppo E cose poi Ne fai Tu fai Fai Che te frega È brutta E ci hai provato Vedi Il segreto del mio lavoro È lasciar fare Lasciare sempre fare Tanto 8 su 10 Le cose Si apre un nuovo mondo Per Genos Non ci deve Pensà troppo Un bell'insegnamento Se pensi troppo A una cosa Poi non la fai Perché te vengono i dubbi Le cose migliori Sono quelle che pensi E fai subito Devi pensare A fare le cose Non a pensare Di farle Smetti di leggere Svuota la mente Just do it Come Saitama E tu mi darai una mano No E che sei venuto a fare Sei venuto a guardare Sì Non è un cantiere Per cortesia Sto cercando Di salvare la città È scappato Dalla badante Dopo queste parole Genos Decide di metterci Tutto se stesso Letteralmente Perché c'ha Un super santos Turbo elettrico Ibrido In petto E se lo mette Sul braccio È il suo Cor Il core Stava un petto C'avete ragione Basta pensare I danni collaterali A cose o persone Stronzo io Che so empatico Ho capito il consiglio Il consiglio È STI GAZZI Il super raggio Segreto Colpisce il meteorite E Genos Strilla Strilla Tantissimo Perché si sta sforzando Capito No che è un microonde Un bidone Da monnezza Smart No purello Però si Tutto meccanico Quindi cosa sforzi Non hai muscoli Le fibre Vabbè Ce la farà L'allievo Del nostro eroe S'è reso utile Assolutamente No Genos Non ha manco più La forza De ricaricando smartphone Il core Sta per smettere di battere Qualcuno ha scritto il suo nome sul quaderno Tutto è perduto Ma arriva il nostro eroe Tutto è risolto Sensei senpai Do vai? Genos Avrei voluto accompagnarti all'altare Ma che cazzo state a dire? Vinciamo noi Genos Vinciamo noi A posto Genos Ma chi tu fa fa? Ma perché non ti limiti ad avvertire Saitama quando succede qualcosa? E stop Perché è a posto fino a una certa Il meteorite è esploso Sephiroth non ci rimane troppo bene Ma si è diviso in brecciolino killer Che fa casino in città E vabbè A posto Seconda parte Tre giorni dopo La città Z è sopravvissuta Anche se un po' malandata E Genos dopo i continui fallimenti e le figure de me Medita di fare il Robo Chiri Però c'è una buona notizia E una cattiva Prima quella cattiva La buona notizia È che siamo saliti di posizione nella classifica degli eroi Io da 17esimo a 16esimo della classe S Anche se non ho fatto niente A parte rischiare di crepare C'hai basato tutta la tua carriera da quando te vedemozi E lei maestro dalla 342esima posizione della classe C A 330esimo 300esimo Azzardo un 298 Qualcosa Quinto Quinto? E com'è possibile? Non lo so Forse perché distrugge i corpi celesti a pigne maestro Può essere Ma Silverfang era presente L'ha visto Avrà detto qualcosa all'associazione Ma mi ha nato un B In A Io ho capito che c'è di dubbi ma C'era Silverfang Testimone Non gli hanno dato retta Ma Silverfang ormai è arrivato Guardalo Certo È arrivato un pelato Che gli ha dato un cazzotto Ma mi ha nato la gioca a bocce Dovevi arrivare in classe S Più E perché non ci sono nato? Perché Può essere Forse Non so sicuro Che io e Meta Knight T'avemmo frebutato i meriti Pure sta botta Ora mi scusi Devo andare a comprare i noodle senza piombo Che mi richiappo ciao Vabbè Era questa la notizia cattiva Ho due notizie cattive E qual è l'altra notizia cattiva? Andiamo a scoprirlo insieme Ma prima C'è la spiegazione dei livelli di calamità Lupo Non l'hanno messo Perché vabbè Tigre Demone Drago Dio Levategli quel quaderno Ma le salteremo Perché le ho già spiegate Nella puntata 2 Marchetta Andiamo avanti Il nostro eroe Se fa una passeggiatina E vede che la città Non sta messa tanto bene Ma sempre meglio Del totale annichilimento Fosse cascato nella cittazeta Meteorite tutto insieme Onda d'urto Ciao cittazeta Ciao persone Ciao tutti Ciao Quindi mi ringrazieranno tutti E il primo a congratularsi Eeeh Cannottiera Tigrata 4316 Un grande ritorno Marrano Te la farò pagare Per avermi sputtanato Su Twitch Per l'altra volta Ma i cazzo Ma te vesti come le milf Ma sta buono Eeeh È body shaming Lo sai che è segnalabile E infatti ha chiamato qualcuno Per farsi dare Manforte Ed ecco arrivare L'eroe di classe B All'ottantunesima posizione Tanktop Tanktop Black Black hole Cannottiera Buco nero Perché è nera la cannottiera Capito Buco nero Un'altra cannottiera Ma che è Una setta Una setta Una puntata sette Sì Questo è un gruppo di eroi Che indossano tutti Una cannottiera E si chiamano tutti Tanktop qualcosa Capitanati da Vedrai Che c'è fate qua Darti una lezione Perché hai Frebutato I classe S Per scalare La classifica Vergogna Ma te rendi conto A Saitama Non solo Gli fregano Tutti i meriti Sempre Popo chiunque Stia a 50 metri Da lui Gli danni i meriti Piuttosto che a lui Per esempio Non solo Lo accusano pure De fregasse I meriti Degli altri Meriti che gli altri Non hanno E lui si frega Ma stiamo proprio All'ingiustizia massima Ingiustizia a livello Dio Ma io ho salvato la città Ho distrutto il meteorite E facciamolo sapere A tutti no? Tu Hai distrutto il meteorite Buu Anfame È colpa tua Buco nero Scia la politica Inside Buco nero È la sua anima Proprio E ci regala Un esempio Perfetto Di come si rigirano Le cose Tu guardi Buco nero Poi guarda I politici Poi senti Buco nero Poi senti I politici Poi leggi I giornali Back to Buco nero Back to Back to Politici E te rendi conto Scandaloso Condividi I TG Non ce lo dicono Quanto sei cattivo Guarda cosa hai fatto Non ti sei curato Di queste povere persone E degli animaletti Che sono meglio Delle persone Hanno perso la casa Ma io ho salvato la vita Tu non l'hai fatto Niente Hanno fatto Tutti i classi S Ma suma Chi va via per culo Se ne ho rete classicina Scoregina Ma non è vero Non mi fa finire E questa la tua famosa democrazia Sei un odiatore Uuuuh Fallo finire Ma allora c'ha ragione Non vi preoccupate Noi a queste offese Rispondiamo coi sorrisi Hai capito Mica che vi proposte serie Coi sorrisi Va che sorriso rassicurante Va Bravo Ti voto Grazie Se voi ci siete Io ci sono Il piano di Black Hole E falla più a male A Saitama Così smette De falleroe E di minacciare La sua poltrona Posto in classifica In B Si dimetta Saitama ha bocciato I cittadini Per straccia E i frammenti Sulle navi da crociera E vero o no? Eh si Senti quel poveraccio Come piange disperato Non mi pare carino Ma veramente Fossi in te Troverei l'albero più alto E ci annoterei Una corda resistente Rimaniamo sulle dimissioni Ok Dimissioni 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 I cittadini Sono distratti Dai veri problemi E se la prendono Con chi cercava Ad emetterci una pezza O con chi sta peggio De loro Basta che io magno Che me frega Come reagirà Saitama Ora che ha tutti contro Farà valere Le sue ragioni Lo sconfiggerà Le urne Immaginate la sofferenza D'esse ingiustamente accusato Senza che la gente capisca Che sei stato tu A salvarli Perché nessuno è morto Non si capisce come Perché la pioggia De fuoco Biblica Tutti vivi Ma è fatta apposta Per farti capire Che le cose serie La vita delle persone È salva Ci sono stati solo Danni alle cose Senza capire Che l'ha fatto Per voi Vero Si passa alla fase 2 Le fake news Diffamazioni Che sta a fare Assolutamente niente Voglio usare violenza Contro questa povera gente Allora è vero Che sei pazzo Malato Pericoloso Anti-italiano Ma non temete popolo Lo fermo io Ma quanto è bravo Di lui mi fido Processate anche me E vanno all'attacco Pensando che Saitama Sia un poveretto E qui i fratelli Cannottiera Fanno la cazzata Ciao uno fatta Vedate fermare le parole E andavene Attacco felino Arrivederci baby Presa Mi pento e mi dolgo Più dolgo Che pento Black hole qua Io per un attimo La prima volta Con lo vidi Pensavo che lo stesse Facendo apposta Pure questo Perde apposta Per far sembrare Saitama Ancora più cattivo Genio del male proprio Capito Ma invece no Perché confessa Tutto subito Scus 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 Ma non ho solo Il vitalizio d'eroe Tu sei bravo Hai salvato la città Lo so benissimo Ma che va che non lo sappia Anche se dico così E che non lo so Che l'hai fatto per noi E no Riritiro tutto Non l'hai fatto per noi No Sei uno strozzo Basta che me lascia Saitama Come no Non l'hai fatto per il popolo Per salvarlo Per noi Chi pesa in cula Ma come Ma mi scusi Non fa l'eroe Per salvare le persone No Lo faccio Per me Ma allora Non sei un eroe Sei un egoista Che guarda caso Per soddisfare i suoi bisogni Salva la gente E' come uno Che fa beneficenza Perché lo può scalare Dei tasse Perché gli conviene Guarda è una linea sottile E' veramente beneficenza Capito che toglio di Tu sei pelato Veramente no Ma comunque Non sarebbe un'offesa Grandi insegnamenti Ogni dieci minuti Ma lo vedi Perché devi vedere Questo anime Lo devi leggere Leggi Vedilo Solo roba bella Ti consiglio Porca put***a Babana Sai ta Ma fa l'eroe Perché gli piace farlo Non lo fa Per diventare famoso Un po' si O per i soldi Un po' anche questo Ma perché gli piace E se mi volete odiare Odiatemi Ma io ve salvo uguale E io non me faccio salvare Guarda un po' Non me interessa Te salvo uguale E io crepo E io salvo il cadavere Porca Qui c'è proprio Il doppio insegnamento Ridagliete musica Quella han presa bene Una botta sola Ti dice di fare quello che ti piace Anche se hai tutti contro Per tipo Ma che stai a fa Ma non sei bono Ma lo youtuber Non è un lavoro vero E dall'altra Di non farlo Per motivi Che so belli in apparenza I soldi La fama Lo status La posizione classifica Ma che non te fanno durà Non te fanno andare avanti Perché non so i motivi giusti Ti arrendi subito Prima ce deve essere Te che vuoi fare una cosa E se le fai Verranno I soldi a fama Fidate Forse Ma non è importante Perché non lo fai per quello Lo devi fa Perché te deve piacere Quello che fai Lo dice sempre no? Fare l'eroe È la sua passione Passione Il suo hobby E quindi Torniamo a casa Sperando che sia rimasta Tutta la città Odia il nostro eroe E riesce a odiarlo Perché è ancora viva La città Ancora musichetta emotional Ma basta Genos L'ha capito Ha capito Quanto Saitama Sia bravo E sia forte Sia fisicamente Che mentalmente E ormai è proprio il primo fan Top donator Aperto il canale telegram Tutte cose La seguirò dovunque maestro Metterò sempre mi piace E tutto quello che farà E disattiverai pure adblock Vero? Vero? Fine Invece no Post credit Scino Ormai lo sapete La gente O i mostri Come l'altra volta Non ho capito Sparlottano Su un eroe di classe C Molto forte O vedi che se fai le cose La gente piano piano Parla di te Mentre vediamo Un paesaggio marittimo Di che città? La città zeta E in fondo al mar Chi sta arrivando? Qualcuno Che ci cammina In fondo al mare Si sta avvicinando Il cattivo Della prossima puntata E sta puntata Ho iniziato sta serie Il 77% Pe sta puntata Quanto è bella Vedo l'ora Fine